Scoppiamo? Eh certo, la terza guerra mondiale Veramente L'Italia è finita? No Eh, tutto questo Ok La dobbiamo ricostruire E chi ha più polvere spara E guarda un po', i nemici qui sono? I tedeschi, come al solito, sempre loro Sì, i tedeschi Eh sì Brava gente Temono che io, tu e Franchino facciamo la rivoluzione Ma che rivoluzione? Quelle persone che non arriva a fine mese Nessuno si sa E allora la rivoluzione la dobbiamo fare? Eh ma chi la fa? Ma chi la fa? Non la fanno Io, tu e Franchino Io, tu Italiani, brava gente Sì, ospitiamo tutti Ospitiamo tutti? Certo Il gatto, il gatto Il gatto sta a casa Lo mettiamo nel sacco? No No, no, no Il gatto sta a casa Sì Vince sempre la Troica Siamo figli di Troica È un sistema usuraio È sempre stato Lo è sempre stato Mi sono fatta la barba Bene Mi fa piacere Ma l'eremita ha la barba lunga Lo so Ti senti un po' filoso Il mondo è Il mondo è Il mondo sarà È una rivoluzione globale C'è stata un'internazionalizzazione della rivoluzione E in Italia non la fa una rivolta Solo in Italia non si fa la rivoluzione Sono bene Ci sono le sardine I sardine I figli di papà Sono buone fritte però Siamo piccoli uomini In un piccolo nuovo mondo Questo è vero Ciao Roberto Viva il Magna Magna Su Non finirà? Mai Viva il Magna Magna Grazie a tutti